Ma che è successo? Hai preso una Red Bull? Che c'è? Lo sembri viva, sembri Arrivi che l'unica cosa che voglio fare è darti l'eutanasia Nelle capsule quelle svizzere con l'azoto Ti muovi, attacchi, insulti, non borbotti Un'altra persona È incredibile, porca puttana Ti ho mai visto così da quando ti conosco, tra l'altro Solo grossiteri così Andiamo, andiamo Bella Due pari Ah, merda Tra due Tre pari Perché Paola sapeva che l'altra di Nicola era doppia Vai Vincino, vicino Vincino Grazie Grazie Quattro, sei, tre, quattro Il mio allenamento di Elisa è data sempre Da quando ha cominciato a Playa Bonita, che è un porca puttana Pazzesco Oh, pur di non muovere le gambe se ne mette una dietro e si lancia con la sinistra opposta E lì sono costretti a battere su Angela perché ti temono Ma basta La banca solo che attacchi in seconda e finita Ingiocabile Unplayable Fuori, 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 fuori Di chi è quella? Vedete che la guardi Ma dai, evi, evi, è giusto, è giusto Sponda Si è l'MVP, Tonelli No, cazzo, io Cazzo Una fortunata è stata Me lo voleva fare Finisce Cambio coppia Abbiamo Bernabè due Le movenze sono quelle Mi metto in ginocchio e poi mi butto in terra Il mio fatto, no Non andarle addosso Uh, brava 2-1 Dai, Aira Non andarle ad incontro, io mi metto la carina Oh, attenzione Ilaria, sei te? Ma no, cazzo, ma palla Prendo ace Sarà dura ricevere, eh Esatto Tiri su una gamba e poi salti indietro, non funziona Si apriva un po', forza 3-2 No, 4-4 Non lo so No Io su di me ho perso un punto l'esso e questo Io ho perso quello di prima 4-3 Ah, ok, scusate 4-3 Brava, Elisa va bene Se lei è in WP puoi fare il cazzo che ti fare stasera Credo Ha conciuto così Quello sei Elisa però La concentrazione di tuo posizio Bastarda lì La becchia su un'altra cosa Ce l'hai lì? Ce l'ha, ce l'ha Ce l'ha, ce l'ha Brava Sara, bel colpo d'attacco su Nicole Bella difesa Nicole Sara, stacca il diritto sulle spalle Se mette la palla lì è la più forte del mondo Non succede C'ha gli zoccoli al posto delle dita 5 zoccoli proprio Ciao C'è, grazie Sì, sì Pari 5 Vai, vai, vai Prossima Balla No, come fa? No, no Eh, 5-6 Eh, 6-5 Sì Cambio coppia Occhio Angela che la back è la super dietro Sta attenta a chiamare perché se ti arrivava poi un missile dietro Mamma mia Sai che sei talmente storta che sono mia a carta pane ormai C'hai una C come l'ultimo E poi ti mando la foto Ma c'è la mano un po' più bella della mia No, no C'è comunque la mano del porco Però la sua fortuna è che è esplosivo Nonostante sia un nano Stai dritto e chiudi solo il polso No, Nicola è spaventata lì Ha visto che le mette i piedi in testa Si è tirata indietro quella pavida Tutto giusto Puoi stare, Nicci Quanto stiamo? Eh, noi 4-1 1-4 C'è un po' di merda C'è un po' di merda C'è un po' di merda Cambio coppia Cambio coppia e cambio singola Sì, cambio coppia e cambio singola Justo